E' l'ora del cioccolato caldo e dei biscotti allo zenzero, davanti al fuoco scoppiettante. La coltre di neve che ricopre la campagna la fa assomigliare ad un paese invernale delle meraviglie. Nell'aria si sente un freddo pungente, ma con abiti caldi si può ugualmente uscire con i pattini e gli slittini e giocare tutto il giorno. Le luci risplendono nelle finestre e sugli alberi. Esploriamo insieme questa magica festa della famiglia, degli amici, delle tradizioni, dell'immaginazione e della fantasia. Condivideremo canzoni e risate, storie e divertimento con gli amici di sempre ed anche con quelli nuovi. Grazie. M combatte l'agrifoglio. Quanta gioia in un gerboglio. Questo giorno è speciale. Scoppiamo il Natale. Auguri di Buon Natale, auguri di Buon Natale E il nostro messaggio di amore per te Auguri di Buon Natale, feliciano nuovo Auguri di buon Natale, auguri di buon Natale, auguri di buon Natale, è un felice anno rosso, è un felice da un frattempo, è un frattempo, si vola insieme a noi.